Benvenuti tifosi del Napoli, mettete mi piace al video e iscrivetevi al canale così potrete rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie del Napoli. Guardiamo il video. Il giornalista Umberto Chiariello è intervenuto con il suo solito punto chiaro. Oggi voglio presentarvi un fattore decisivo per la competitività, che a volte vanifica ogni pronostico e ogni altro fattore. Si chiama semplicemente spogliatoio. Lo spogliatoio è sacro, è il Sancta Sanctorum. C'è questa retorica dello spogliatoio che è sempre stata predominante nel calcio. Anzi, negli anni di gloria degli alpini con Vittorio Pozzo, era il mantra assoluto. Parlerei di un fattore ambientale. È passato un anno intero, l'anno scorso, dal primo giorno in cui è stato annunciato l'acquisto di Antonio Conte da parte di Aurelio De Laurentiis, e subito è iniziata la festa, passate il gioco di parole, delle scommesse su quanto sarebbe durato l'idillio tra i due personaggi notoriamente complessi e difficili. Come sempre, De Laurentiis ha iniziato in quarta marcia. Amico Antonio, ci conoscevamo già, lo presenta a Palazzo Reale in pompa magna come un nuovo viceré. Gli lascia completamente la scena. Dice poco o niente, ascolta con piacere. Antonio Conte parla come il capitano della nave, di chi ha preso in mano la situazione. Tutto sembra iniziare sotto ottimi auspici, ma non dimenticherò le risate svogliate dei colleghi. E quanto durerà tutto questo? E non dimenticherò Giovannino Capuano, che ancora oggi spara frecciatine tardive sul caso Osimhen, ormai inedito, ospite di una vicenda praticamente chiusa, salvo sorprese che al momento non possiamo conoscere. Ma quanto durerà? Ma ricordo anche un'altra cosa, che fui chiamato subito nei salotti del capo di Tele Lombardia e vidi i volti lividi morire di paura. E sì, perché quel rompiscatole del Napoli, come osa rubare il posto in Champions League per 14 anni a chi dovrebbe averlo per diritto divino, persino a quella Roma che ogni anno celebra una campagna acquisti miracolosa, salvo poi raccogliere una manciata di mosche. Ora, da Pallotta in poi, questo la proprietà americana non arriva mai alla regina. L'altro giorno ho sentito qualcuno su TikTok, parlavo di questo povero tifoso della Roma imperfetto e pesante romanesco. Questi maledetti napoletani, questi erano pezzi di culo, 20 anni fa non esistevano nemmeno più, giocavamo per lo scudetto e questi erano sui campi di Serie. Ci hanno dato gli indizi. Sono andati in Europa, hanno fatto la Champions League, hanno comprato giocatori straordinari, vincono 2 scudetti in 3 anni e noi stiamo a guardare. Ma come fate? Napoli, siamo a Roma. Magia. Avete capito? Magia. Guardava la targa. E le facce che ho visto dei lombardi erano terrorizzate. Uno come Gigi Buffon dice, oh, Conte a Napoli o viene prima o viene secondo. Caressa, Conte o viene prima o viene secondo. Biasin, il Napoli è il favorito. Conte viene prima, sappiamo che viene secondo. Capuano, primo o secondo. Ma non era un pronostico filo napoletano, un augurio di tifosi. Era il grido di terrore di chi pensava che questo Napoli che sembrava morto, De Laurentiis, avesse compiuto 75 anni, ce lo fossimo liberato, e non gli sarebbe servito a niente. E ora ha smesso di gridare alla luna, di rotolare sulla luna se deve essere decimo. E invece discutono oggi, discutono domani, discutono dopodomani. Questi non discutono mai. Conte si incazza perché non vende, gli acquisti non arrivano e viene picchiato 3 volte a Verona. Qui, ovviamente Congo. De Laurentiis dalle Olie, comprate, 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 comprate. Potopom. 150 milioni sul mercato. Stanno arrivando giocatori che sono come carri armati. Prima è arrivato Buongiorno, poi è arrivato MC Tominay, poi è arrivato Lukaku, sono arrivati i giganti e il Napoli ha vinto il campionato. Ma Conte si è arrabbiato perché Kvaratskhelia se n'è andato, non è stato sostituito, ora sta combinando un pasticcio, se ne va. Chirico, è già la Juve, è nostro, è finita l'era Napoli. E Conte è ancora qui. E ora cosa dobbiamo inventarci? Questi non hanno discusso, questi hanno raddoppiato, stanno correndo per il mercato come matti, hanno preso un campione come De Bruyne, eliminiamolo. Gazzetta, un titolo piccolissimo, intendiamoci, è più importante mettere Frattesi in prima pagina. Cosa farà Frattesi? Intanto è arrivato De Bruyne, no? È come dire che Pelé fa 2 gol, ma noi lo diamo Carletto Muraro, che ha segnato il gol del pareggio dell'Inter a Varese. Più o meno ci siamo, no? Quindi, Carletto Muraro, il Napoli compra Sivori, ci siamo, non sanno più cosa fare. E ora dobbiamo preoccuparci perché qualcuno ci sta mettendo in gioco questo, e lui non è napoletano, è un avvocato della Puglia, ti abbiamo sentito. Attenzione, l'accusa non si ferma qui, sta esaminando anche altri bilanci degli anni successivi. Non è che la Juve abbia archiviato il caso, ma poi,
Scusa, non hai detto che questa procura sportiva che ha colpito la Juventus era un disastro perché questa inchiesta Prisma non aveva motivo di esistere. Vedrai cosa succederà davanti ai giudici ordinari. Wow! 1 anno e 8 mesi, 1 anno e 6 mesi, 200 persone da risarcire, risarcimenti per la Consob. Pronti? Purché si esca da questo caos. Pena sospesa, per favore. Qualcuno direbbe che sarò un idiota. E grazie a Dio questa inchiesta è stata una farsa. E va avanti all'infinito, perché i principi contabili, AS 38, non sono stati rispettati. State attenti, forse è ora che ci svegliamo a Osimhen e facciamo pressione sul Napoli, perché dobbiamo in qualche modo piazzare delle mine in questo ambiente napoletano. E vai con le mini armi antiuomo sul percorso del Napoli. E c'è anche qualcuno a Napoli che spara. Amico, abbiamo persino degli alleati all'Havana. Ma qual è il problema? Peccato che il Napoli sia immune a tutto questo. L'atmosfera è tranquilla. Conte comanda senza alcun tipo di disturbo da parte di nessuno. De Laurentiis si è ritirato e mostra un atteggiamento discreto, di un'intelligenza mostruosa. Manna lavora per 3, corre a 480 km/h. E invece, cosa succede? All'Inter volano stracci, no, volano schiaffi, schiaffi in faccia. Thuram, che firma con la sua risposta su un pallone incatenato di Calhanoglu contro il suo capitano Lautaro Martinez. Poi, voglio vedere i due che devono giocare insieme e quello che gli dice un pezzo di «Ma come hai fatto a essere dalla parte dell'avversario?» che nel frattempo se n'è andato. Hanno indebolito la squadra. Vai a spiegare a Marcus, spiega a Lautaro che eri con quell'altro. Vai, vai. Fammi vedere che tipo di atmosfera c'è all'Inter e vogliamo vedere come funzionerà questa convivenza con Ibrahimovic. Cosa stanno facendo? Mandano Ibra in vacanza sulla neve per 10 mesi di fila, visto che è ancora in giro. Vogliamo vedere se Max Allegri sarà altrettanto contento di guidare una squadra i cui giocatori migliori vengono venduti, regalati e hanno bisogno di essere ricostruiti. Ehi, voglio vedere questi piccoli ambienti. E che dire di Dusan Vlahovic con Tudor? Che De Laurentiis ha scartato perché ha detto che ha un carattere che non gli piace. La Juventus sarà altrettanto serena e la convivenza Gasperini-Ranieri sarà altrettanto facile a Roma, con una Roma che ha bisogno di vendere per comprare? Non parliamo di Lotito e Sarri. Quanto durerà l'idillio senza mercato? Beh, hai cercato di minare l'atmosfera a Napoli in ogni modo possibile. Il futuro è nostro. Vanja Milinković-Savić, il 28enne portiere del Torino, ha un'intesa totale con il Napoli, ma non c'è intesa tra i due club. C'è un accordo con il giocatore, ma non c'è un'intesa tra i due club e non è certo che si concretizzerà in futuro. Perché il Napoli, che era molto interessato al giocatore, ha cambiato idea, o meglio, la frenata è arrivata per motivi economici e non solo. Vedremo cosa succederà in futuro. Vedremo se la trattativa riprenderà o meno. Sono giorni decisivi. Ricordiamo che il portiere ha una clausola rescissoria di 19 milioni. Il giornalista ed esperto di mercato Matteo Moretto ne ha parlato su YouTube, facendo il punto della situazione. L'accordo con Milinković-Savić è completo. Non c'è un'intesa tra i club. Qualche settimana fa il Napoli ha chiuso l'affare per un totale di 18 milioni. Poi la trattativa è stata bloccata per via dei costi dell'operazione e delle modalità di pagamento. Ma ripeto che Milinković-Savić piace molto a Conte e rimane un obiettivo concreto per il Napoli. Vediamo se la questione si sbloccherà. Intanto, in porta, è arrivato qualche giorno fa il rinnovo del contratto di Alex Meret fino al 2027. Con il ritorno di Scuffeta al Cagliari e il riacquisto di Caprile da parte del club sardo, il Napoli ha ora bisogno di un secondo portiere, che potrebbe essere ancora il serbo. Che ne pensate, tifosi del Napoli? Lasciate un commento al video e iscrivetevi al canale. Forza Napoli!